Giochiamo a FNAF Ecco qua E mi sale già l'ansia il cappone Ah vero, devo leggere le traduzioni delle chiamate Allora, le chiamate delle prime due sere sono FNAF notte 2 Ciao, vedi ti avevo detto che la tua prima notte non sarebbe stato un problema Ti viene naturale, a questo punto sono sicuro che hai notato i modelli più vecchi che sono nella stanza sul retro Quelli sono della sede precedente Ora li usiamo solo per i pezzi di ricambio All'inizio l'idea era di ripararli, però niente Abbiamo persino iniziato a modernizzarli con parti della nuova tecnologia Ma erano così brutti, capisci, è l'odore Così l'azienda ha deciso di prendere una direzione completamente nuova e renderli super adatti ai bambini Quei robot vecchi non dovrebbero essere in grado di muoversi Ma se lo sanno il trucco della testa di Freddy dovrebbe funzionare su di loro Quindi, chissà Amo quei vecchi personaggi, hai mai visto Foxy il pirata Aspetta un attimo Sì, Foxy, ascolta, quello è sempre stato un nervoso Non sono sicuro che il trucco della testa di Freddy funzionerà su Foxy Se per quel motivo si attiva durante la notte e lo vedi in piedi alla fine del corridoio Lampeggialo con la torcia Quei modelli più vecchi si disorientano sempre con luci forti Causavano un riavvio del sistema o qualcosa del genere Ora che ci penso potresti voler provare anche in qualsiasi altra stanza dove potrebbe trovarsi qualcosa di indesiderato Non dimenticare la scatola musicale Se lo sincero non mi è mai più piaciuto quel pupazzo Era sempre così vivo Non credo che la maschera di Freddy lo ingannerà Quindi semplicemente non dimenticare la scatola Quindi quelli vecchi sono questi qua del titolo Questi qua sono i modelli vecchi E si usa la maschera Mentre per i nuovi la luce Ah, questi sono quelli nuovi Ah Ma è strano Perché quello blu con la maschera viene sempre, viene sempre canterato Perché non va? Forse è troppo lontano Vedi? Lui lo risolvi così Oh merda Vattene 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 Oh merda Oh no Mi ha fottuto le batterie Scusami Scusami Il bambino come lo cantero Forse arriva perché non cago la scatola Ah forse lo cantero prima Mario ti sembra più vecchio eh? O quello vestito da figurino Manu Ma non l'hai visto che gli ho sparaflesciato la faccia al bambino e non ha fatto Cioè è normale che mi salga il dubbio sul fatto che sia vecchio o nuovo no? Che succede? C'è qualcuno qui? Vattene Vattene Dovrebbe essere Dovrebbe essere nuovo Però Viene risolto così Chi è? Vai a fare in culo Sei andato con la maschera? Sei andato? Oh merda è lui Ho finito le batterie Oh merda Fattene Ma scusami Non se ne sarebbe dovuto andare Con io che gli sparaflesciavo la luce La notte 1 l'hai letta? No Non voglio che dimentichi tutto ciò che avresti sentito riguardo la vecchia sede È quello che ho appena letto Nuovo sistema Primo dei suoi Se il secondo guardiano a lavorare in quella sede Il primo ragazzo ha finito la sua settimana C'è una scatola musicale vicino al bancone dei premi Progettata per essere caricata a distanza Quindi ogni tanto passa dalle telecamere Lo so Per il resto abbiamo una soluzione ancora più facile Potrebbe esserci un piccolo difetto nel sistema riguardo i robot Che ti vedono come uno scheletro senza il suo costume E vogliono infilarti in un costume Quindi Ehi Ti abbiamo dato una testa vuota di freddi Problema risolto Puoi metterla quando vuoi E tenerla per tutto il tempo che desideri Alla fine qualsiasi cosa sia entrata uscirà Qualcos'altro per il design moderno Avrei notato che non ci sono porte da chiudere Ma ehi hai una luce? E anche se la tua torcia può esaurire la batteria L'edificio no Quindi non preoccuparti che il posto diventi buio Penso sia tutto Dovresti essere al sicuro Controllare le luci Mettere la testa dei freddi se è necessario Caricala al scatolo musicale Un gioco da ragazzi Vai su telegram Mi state rompendo le palle Gioco La maschera funziona con tutti Tranne che con quel figlio di p***a Quindi Ho capito Se io Questa cosa delle luci Non mi consuma la batteria L'ho visto Non mi è piaciuto poi così tanto Vai Vai via da qua Via Via Chi è? Hai finito? Oh merda Vai via da qua Mi sto nervosendo Quando fa così Che vuol dire? Oh merda Vai via da qua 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 Non se ne vago la luce Rileggo magari non ho capito I modelli più grandi non dovrebbero essere in grado di andare in giro Ma se lo fanno l'intero trucco della testa di Freddy dovrebbe funzionare anche su di loro Aaaaaah Forse la maschera funziona con tutti Tranne che con Foxy potrebbe essere Quelli vecchi sono tutti tranne sti tre Che sai cosa vuol dire quando la luce non può essere utilizzata Ci siamo? Guarda chi sono? Eh? Sono il tuo capo Vai a fare in culo vai Te ne sei andato? Vattene vattene Ma porco Ma vai a fare in culo vai Hai visto chi sono? Ok funziona Che? Foxy Via da qua Via da qua Vattene dai Åh Che è sì andata? Beh da qua Ah No Sì, ma scusami. Scusami. Ok, ho capito molte cose, ma come faccio a difendermi da Foxy se il bambino di merda viene a rubarmi le batterie? Forse è stata una spiacevole coincidenza perché il bambino lo caccio con la maschera, ma non posso mettermi la maschera mentre c'è Foxy al centro. Cioè il bambino va cacciato con la maschera prima che arrivi Foxy. E da dove vedo Foxy io? Non lo vedo all'inizio. Dove sei? Bambino di merda. Chi è? Eccolo. Oddio, sono tutti qua. Foxy, certo. Oddio, si. O S O Z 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 Eccoti, no, non c'è Musica Eccolo Si è andato, via Chi c'è qua? Oh merda, maschera Luce Maschera Luce Musica Non c'è più nessuno, non c'è più nessuno Non c'è più nessuno, non c'è più nessuno Perfetto Musica Ah, sa Calma, calma, calma Calma Shhh Chi c'è? Fatti vedere Chi non muore Si mi vede Coglione Ok, ok Posto, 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 posto Oh merda Ok, carica musica E poi Maschera No, non serve No, non serve Non serve Non serve Musica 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 Fino alla fine Musica Ora la tolgo E mi fa comunque Il jumpscare Vero No Foxy Figlio di Tu mi ammazzi Foxy Foxy tu mi ammazzi Ok, ok Perfetto Musica Chi è che ridè? Ma meno di merda Ma meno di merda Che c'è? Ne voglio fare un altro Ma quello là Il testa di c***o Faccia smangiata C'ha E' più E' più veloce Di Messi Eh? E' Tio Walcott Quel ragazzo lì La faccia smangiata E' velocissimo Ma proprio veloce E' proprio Il fulmine Degli animatronics Lo chiamano Sì, sì Lo so Foxy Sei al centro Del corridoio Ma ti pare Ma ti Ma ti Ma Se ti conosco Come le mie tasche Pezzo di merda Ormai so che ci sei Senza nemmeno controllare Che ci sei Coglione Vai via Ok Mi sa che adesso posso anche smettere Di guardare Sì Ok, ok, ok Perché c'è il momento Secondo me quello è un momento Di caricamento Rispetto ai No, ma Sono diventato il maestro Di Fnafio Comunque non sono ancora Sazio di Fnaf 2 Come Fnaf 1 Quindi la prossima volta Che giochiamo a Fnaf Sarà ancora Fnaf 2 Chi c'è? Che paura Mamma Mi sto toccando addosso Oh no Oh no Oh no Rosso sangue Rosso sangue Non rosso merda Foxy Succhiamelo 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 Oddio Non posso Foxy Non a pepie Scusa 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 Ok perfetto Ok Oh Paschera Ssssshhhhh Sì, bisogna attuare il meccanismo secondo cui quando tu posi la telecamera ti metti subito la maschera anche se non c'è nessuno cioè ci si deve abituare a mettersi la maschera anche se non è un problema tu devi fare così devi fare Sì, adesso come tutto come tutto funziona a livello di memoria io quando andrò a dormire sognerò gli animatronics ma sognerò anche l'abitudine di mettermi la maschera in questa cosa la prossima volta si supera anche la notte 3 comunque mi sta piacendo si vede che mi sta piacendo mi sta piacendo proprio per questo non voglio passare al 3 voglio continuare col 2 quando non ti si illumina il corridoio suppongo sia perché gli animatronics si stanno spostando non sprecare batteria bravo totanetto bisogna fare ancora non si può fare e poi si vede c'è Foxy così si deve fare bello, bel gioco bel gioco bello bambino maschera bello